me ne vado per una strada stretta di francesco tadini me ne vado per una strada stretta pensando cosa farò poi organizzando la mia vendetta contro cumuli di memoria nera sogni bianchi del mattino fate fiabe tucine ho recitato per voi ho deviato tante volte inerme pragmatico pupo me ne vado per una strada stretta pedone di questa periferia dove la tolla la carta la buccia crescono in macchia di crosta e colori ignoto pantone un ragazzo giubbotto di nylon incrociansimando rosso grasso emana certezza mi fermo mi vede alza la mano che non ha in tasca con l'aria di chi voglia indicare più in alto più in alto tac bat il tempo di schiocco poi va mi volto a seguire di tacco lo schiocco un rito il suo passo una danza di strada che prende a chi resta come un allocco la pancia la testa un'epifania ci resto di sasso son preso rapito banale estrodito riprendo il cammino vado via via tornandomi in testa il sapore dello shampoo capelli sfibrati l'odore dei giornali bagnati dalla pioggia non pioggia milanese provo a riprendere a rianimare pensieri quadrupedi e bla bla una vecchia luna artritica corregge il profilo dell'ortomercato incollata a un banco di nebbia la carcassa di un letto matrimoniale sembra far dama di compagnia all'unico cespuglio della striscia di campo che corre accanto ai grossi tir odorosi di frutta me ne torno per una strada larga pensando cosa farò poi all'ambizione di sapere chi sei all'ascolto nelle tue mani e sera milano capisce e si accende grazie a tutti